Va ora in onda Liberamente, variazioni e scorribande con Giovanni Sallusti. Eccomi qua. Buongiorno a tutti, bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà e buon sabato. Allora oggi dobbiamo proprio dire le Olimpiadi walk no, però, cioè anche le Olimpiadi walk no. E le Olimpiadi, come diciamo tutto quello che riguarda lo sport, ma le Olimpiadi in particolare, dovrebbero essere un momento legato all'epica, legato alla celebrazione da un lato di quella grande apoteosi dello sforzo individuale che è la prestazione dell'atleta, dall'altro alla storia delle nazioni, alle civiltà che si rappresentano e si cimentano e si misurano nell'impresa sportiva, ma non all'ideologia del momento, non alle turbe ideologiche del momento. E ieri la cerimonia di inaugurazione sulla Senna è stata invece un prontuario, un bigino fastidiosamente preciso e puntuale della contemporanea ideologia politicamente corretta che fa dell'annacquamento della nostra identità, dell'identità europea occidentale, il suo baricentro. Sembrava onestamente, molti l'hanno scritto sui social, ma era proprio l'impressione al primo impatto visivo, era difficile non vederlo, per qualunque mente non ottenebrata dalla suddetta ideologia, sembrava più la cerimonia di inaugurazione del Gay Pride che quella delle Olimpiadi. Carrozzoni all'insegno dell'inclusività, donne vestite da uomini e viceversa che si dimenavano cantando, celebrazione ovunque dell'inclusività, ovviamente ci ha tenuto a intervenire anche lei, Ursula von der Leyen, che ha detto come la nostra Unione Europea, le Olimpiadi mostrano la forza della diversità. Ma perché la forza della diversità? Cioè perché tirare in ballo la diversità anche in questo caso? Perché questa mono-ossessione per cui qualunque cosa, comprese le Olimpiadi, devono mostrare la diversità e l'inclusione? Queste che ormai sono delle parole d'ordine veramente dei dogmi dell'ideologia contemporanea, che livellano qualunque fenomeno sociale, culturale, sportivo attorno a queste due parole che tornano eternamente, diversità e inclusione. E poi c'è stato il capolavoro all'incontrario, e cioè la parodia, vogliamo dire, la rimessa in scena trans in versione drag queen della Ultima Cena, per cui proprio in un barcone si è riallestito il famoso scenario del quadro di Leonardo, cioè qualcosa che ha lievemente a che fare con l'identità europea occidentale, in versione drag queen. Uno sbracco anche incomprensibile, che ovviamente non verrebbe mai tentato nei confronti di altre religioni, soprattutto di quella islamica, perché uno dei tratti di questa ideologia è il culto dell'altro. L'altro va sempre bene, soprattutto se è islamico invece bisogna sempre attaccare, bisogna sempre prendere in giro, bisogna sempre ridicolizzare la nostra cultura, perché lì è stata ridicolizzata la cristianità, che è qualcosa di diverso e ancora più onnicomprensivo del cristianesimo. Cioè qualunque francese, qualunque europeo, qualunque occidentale avrebbe detto Benedetto Croce, che era un filosofo liberale, non era un bigotto baciapile, non può non dirsi cristiano, culturalmente. Cioè è impensabile l'arte occidentale, la letteratura occidentale, le grandi vette culturali occidentali, così come è impensabile il laicismo senza il cristianesimo. D'altronde il fondatore del laicismo è quel tizio che si chiamava Gesù Cristo, rappresentato come una drag queen ieri sera, no?
che disse a Cesare quel che è di Cesare, a Dio quel che è di Dio, cioè tutto il nostro impianto culturale, laicità compresa, culto della persona che poi diventa intangibilità dell'individuo compresa, secolarizzazione compresa, sono figlie del cristianesimo e anzitutto della cristianità, che ieri sera è stato sbertucciato con compiacimento woke parodiando l'ultima cena in un carro di drag queen. Siamo alla vetta del masochismo, cioè una capitale importantissima dell'Europa ospita le Olimpiadi e come le inaugura ridicolizzando la storia, la cultura dell'Europa, quindi di se stessa. Il masochismo, la cifra di questa ideologia contemporanea, è quella che Sir Roger Scruton chiamava oicofobia, l'odio di sé e della propria casa e della propria tradizione. Neanche purtroppo una tragedia, perché le tragedie hanno le loro grandezze, ma una farsa che si replica quotidianamente. Grazie a tutti, a lunedì.